Come vi raccontavo nello scorso video, per puro caso, in questo periodo mi sono ritrovato ad aggirarmi con due libri nella mia borsa che mi porto sempre appresso, due libri di poesia contemporanea, Ciberneti di Francesco Terzago e L'amore da quando ci sei tu di Cecilia Roda, che sono esattamente l'uno all'opposto dell'altro. La volta scorsa ho parlato di Ciberneti, questa volta invece vi leggo tre poesie di Cecilia Roda, che tra l'altro vi invito ad andare a seguire su Instagram perché ha un profilo molto bello, nel quale pubblica spesso anche i suoi disegni, i suoi disegni, che in questo caso, nel caso di questa bella raccolta edita da Interno Poesia, sono abbinati alle poesie che di solito si trovano nella pagina di Rimpetto, però insomma sul suo account Instagram sono anche slegati dalle parole e rimangono solo i disegni. Allora, ho scelto tre poesie, lasciandomi guidare in buona parte anche dal caso. La prima si intitola Poi lunedì saranno Cazzi. Pardon. Vedete che ci sono i due asterischi nel titolo, poi invece nell'ultimo verso c'è la parola Cazzi, invece leggibile. Perché ho scelto questa poesia? Perché utilizza proprio queste due forme, o una parolaccia piuttosto leggera, anche oggigiorno che sia una parolaccia, una parolaccia scritta per esteso sia invece mascherata come si fa oggi sui social, per non essere bannati o per non che il nostro posto, il nostro contenuto venga penalizzato. Mi piace molto quando la poesia utilizza questi escamotage tipici del mondo digitale o della società e della cultura moderna. Avevamo parlato un po' di tempo fa anche di un altro libro, sempre di interno poesia, di Giuseppina Biondo, Lingua di Mezzo, che fa largo uso del Odello, Odelle Schwa. Per cui mi piacciono, mi piacciono, mi piacciono. Poi lunedì saranno cazzi, fa così. Quando mi alzo e penso è venerdì e finalmente domani sabato, allora avremo 24, 36, 41 ore per stare insieme, non stop, full time. Traordinari inclusi e penso che non dormirò per non perdermi nulla di te, poi lunedì saranno cazzi. Mi piace molto anche il realismo del conteggio delle ore, è chiaro che 41 ore, cioè con una certa precisione, non 48 per arrotondare in eccesso, no no, 41 ore, perché non si hanno mai due giorni pieni, insomma. Seconda poesia che leggo contiene una delle mie figure retoriche preferite, preferite, preferito, parlando di Schwa, però figura retorica, maschino femmine, non ci sono dubbi. L'enumerazione, non riesce a mettere a fuoco, non fa niente, l'enumerazione, un bel elenco di cose, in questo caso di caratteristiche della persona che Cecilia Roda si trova di fronte, che magari guarda negli occhi. Tu, si intitola e fa così. Tu, il mio cibo preferito, la mia stagione preferita, il mio colore preferito, la mia canzone preferita, il mio fiore preferito, la mia lingua preferita, il mio organo preferito, il mio pronome preferito, il mio presente preferito, il mio futuro preferito, la mia declinazione, l'unica possibile. Il mio frutto preferito, la mia materia preferita, il mio albero preferito, il mio mare preferito, la mia montagna preferita, la mia maglia preferita, le mie scarpe preferite, il mio profumo preferito, il mio alcolico preferito e anche l'analcolico, il mio tramonto preferito, la mia alba, il mio pianeta preferito, il mio animale preferito, il mio verso preferito, l'unica poesia che potrai mai scrivere, la mia carta preferita, la mia serie tv preferita, il mio film cult, il mio premio Nobel, il mio Oscar, tu che sei anche il mio mestolo preferito, il mio evidenziatore preferito, l'unico libro che terrò sempre sul mio comodino e imparerò a memoria in tutto, tu. Bella, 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 mi piace, mi piace, vediamo, c'è anche una piccola opera associata, in tutto, tu, tu, ecco, c'è anche la freccina, molto divertente, molto piacevole Cecilia Roda, se mai acquisterete, io ve lo consiglio, o regalerete questo libro, scoprirete piacevolmente quanto sia piacevole leggere Cecilia Roda, ti lascia molto spesso con un sorriso sulle labbra, ed è un'ottima cosa per la poesia, perché, ecco, tra l'altro, un sorriso sulle labbra, naturalmente, ma mette in moto anche i pensieri, cosa da non trascurare, non è un sorriso beota, è un sorriso compiaciuto, perché abbiamo pensato a qualcosa che ci piace, ecco, frizzante o fermo, fa così, che poi uno pensa che l'amore sbocci in primavera, che idiozia, l'amore sboccia anche quando fai il fiato con la bocca, che fa un freddo cane, ma tu fai finta di niente, che in fondo preferiresti essere a letto, sotto chili di piumone, poi l'amore sboccia, che ne sai tu quando sboccia, sboccia, e allora lo devi bere, freddo, caldo, frizzante o fermo, bevi tutto d'un sorso, che ti viene anche mal di stomaco, ma dopo stai da dio, quando l'amore sboccia, bella raccolta, leggetela, leggetela assolutamente, interno poesia, l'amore, da quando ci sei tu, di Cecilia Roda, ciao!